Il viaggio Le prime luci dell'alba mi trovano assorta nei miei pensieri. Un celato desiderio dell'altro cede il passo a quel sogno che finisce all'alba. Allora continuo a sognare, anche quando il sole è alto nel cielo. Comincio il mio viaggio dentro e fuori di me. Un percorso che attraversa la mia essenza, ne tocca i ricordi, la gioia, i dolori che penetra l'anima, la sublima, la trasforma, la esalta. Il mio viaggio è una sottile magia, un incrocio di uno sguardo, un sentire quel brivido attraverso il corpo e far aumentare il battito del cuore. Nel mio viaggio c'eri tu. Ti ho riconosciuto distinto, come si riconoscono i colori, i profumi, per fonderli nell'anima e perdersi nell'intimità disarmante di un'emozione. Attraverso il mio viaggio ho ascoltato il fruscio dei tuoi pensieri, ho spogliato le tue parole, che hanno danzato nude e sincere, nello quace silenzio di due sguardi che si sono incrociati. In questo viaggio eravamo noi, presenze vibranti in percorsi nascosti e sconosciuti, di un viaggio dell'anima.